Saltate sul trenino per cani. Lungo sentieri forestali e tranquille strade di campagna, questo piccolo treno a botte regala gioia a ogni cucciolo. Ogni cane ha un posto, scodinzola, svolazza le orecchie, i cuori pieni di gioia. Davanti, un anziano gentile guida con attenzione. Alcuni cani sbirciano, altri abbaiano di gioia, altri si alzano per sentire la brezza. Dal garage ai campi, ogni viaggio è pieno di zampe felici e volti sorridenti. Mentre il treno si allontana, lascia dietro di sé puro amore, amicizia e ricordi da conservare.